I giochi soffronuti, talaggia ditta, l'artista erano tutti i spiriti dell'aria, e in aria so svanita, rindagnenta. E come questa rappresentazione, lo palazzo senza fondamenta, l'immenso globo della terra, con le sue torre incurunate in uvola, e suntuoso palazzo, i castelli, i solenni tempi, con tutto quello che ci sta fuori e dinta, sparisce come un spettacolo che è visto, che è sparito e che non lascia traccia. Siamo della stessa materia di cui sono fatti i sogni. E nello spazio e nel tempo di un sogno è racchiusa la nostra breve vita. Mio caro, ora sono stanca, scusate la bulezza, il cervello mio è frastornato. Non vi preoccupate, e se vi fa piacere, iate bene dentro la cella mia per riposare. Faccio di basso per accalmare la venta, che non trovo pace. Sciusci.